Questo figlio non è mio. Questo figlio è di Leonardo Mendisaba. Non gli darò il mio nome perché intendo divorziare da te. Voglio divorziare. Voglio divorziare. Divorziare! Comprate il biglietto vincente. Io vendo la fortuna. Fortuna, chiama fortuna. Coraggio. Tentate col biglietto. Signore Colgarofono, prendete lì. No, grazie. Ma come, non volete diventare lì? Ma, sono affari miei. Io vendo il biglietto vincente. Non volete tentare la sorte? Su, coraggio, comprateli. Mamma mia, che stanchezza. Le gambe si sono gonfiate. Che sfidimento. Oh! Una giornata schifosa. Non ho venduto proprio niente. E quanto mi sono sgolata. Fumiamoci sopra. Fumate? No, grazie. E vi consiglio di non farlo mai. Io fumo da quando ero una ragazzina. E a volte mi viene una tosse talmente forte che quasi mi scoppiano i polmoni. Ben giovanotto, compratevi un biglietto. Finisce con nove. Quello fortunato ho comprato. Ve lo rifiutate la fortuna, capone. Oh, fatti un bagno. Ve l'ho detto che oggi è una giornata proprio nera. Dite un po', è vostro questo tipo. Datelo a me. E... Oh, quanto si piccola, mi ha detto. Ma certo, poverino, hai ragione. Hai voglia di farlo. Ma quanto si piegno. Ciccicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicic Oh, io ho sempre amato i bambini E sapete qual è la mia sportura? Non ne ho avuto manco mezzo E piacerebbe tenerselo È un lusso che non posso permettermi alla mia età No, no Se le piace glielo regalo Volete scherzare? Non prendetemi in giro No, no, no Sto parlando sul serio Eh? Volete che vi vada a prendere un cognac al bar? No Magari se lei mi guarda un attimo il bambino ci vado io stessa Sì, certamente E come si chiama? Alberto Luisa Antonio Alberto come suo nonno Luisa Antonio Come suo padre Alberto Albertito Si chiama Alberto Luisa Antonio Ma il padre non lo vuole Questo non è figlio mio È figlio di un altro uomo Tu mi hai tradito come tutte le altre Per questo voglio divorziare da te 트를 Divorziare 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 No no no